Andiamo a finire! Ma non so se non so, da 15-16 anni che facciamo concerti e spettacoli insieme, dal giorno che una piccolissima, grandissima donna mi diede questa preghiera e io l'ho traduta in italiano e cercato di rifonderla più che posso, non manco mai, come saluto, di recitarla. Si tratta di Inno alla vita di madre Teresa di Calcutta e ve la dedico. La vita è opportunità, coglila. La vita è bellezza, amminala. La vita è sorra, faglia lenta. La vita è sfida, affrontala. La vita è dovere, compila. La vita è gioco, giocala. La vita è preziosa, abbina cura. La vita è ricchezza, consegna. La vita è amore, godile. La vita è promessa, adempila. La vita è tristezza, superala. La vita è un inno, cantalo. La vita è tragedia, afferrala corpo a corpo. La vita è avventura, rischiala. La vita è felicità, merita. La vita è vita, difendila. La vita. La vita è felicità, afferrala corpo a corpo. La vita è felicità, afferrala corpo a corpo. La vita è felicità, afferrala corpo a corpo. Grazie a tutti